Buongiorno, sono Wina Vallon. Volevo fare una comunicazione riguardando la Pentacosta che corrisponde alla discesa del Santo Spirito sui discepoli. Sembra che sono i 12 discepoli principali, ma anche la tradizione dice che lo Santo Spirito è sceso su 120 discepoli, perciò 10 giorni dopo l'ascensione, perciò abbiamo tutta una sequenza. Uno dei scopi di questa trasmissione è che in realtà nessuno ha la medesima idea di che cosa è il Santo Spirito. Sappiamo pochissime cose e perciò l'idea è veramente di cercare di approfondire questa presenza, questa nozione, questo contenuto. E allora abbiamo tutta una sequenza che generalmente è presentata su un piano temporale, perciò prima abbiamo Carnavale, il martedì grasso dove si fa la festa, dopodiché c'è il giorno delle ceneri quando comincia il Caresimo e per 40 giorni c'è di giugno che dai musulmani è diventato il Ramadan perché fino al tempo di Carlo Magno in 800 si faceva di giugno fino alla notte. E Carlo Magno che ha cominciato a fermare questo processo alla fine del suo regno. Carlo Magno essendo morto in 814, montato sul trono in 768 e uscito dal trono in 814. A questo punto, perciò dopo del Caresimo, abbiamo Pasqua, perciò la crucifissione, 3 giorni dopo la resurrezione, 40 giorni dopo l'ascensione e 10 giorni dopo la discesa del Santo Spirito sui discepoli. Allora, è estremamente interessante perché abbiamo sempre una visione temporale di questi processi. Ma io vi invito oggi a passare di una visione temporale a una visione intemporale. Che significa? Significa di non vedere più questi avvenimenti come una successione di azioni nel tempo, ma di vederlo come un avvenimento simultaneo che succede in ognuno di noi a ogni momento della nostra vita. Perciò, in questo caso, che cosa abbiamo? Abbiamo Carnavale, la festa, il divertimento, anche il fatto di mascherarsi, perciò di giocare tutti i ruoli possibili, mettersi nella pelle, diciamo, di chi si gode della vita. Perciò siamo là nel godimento della vita. E ognuno di noi ha bisogno di vivere questi momenti di gioia, questi momenti, diciamo, di divertimenti, questi momenti di approfittare di ciò che la vita terrena ci propone. Ma questo non è l'unica funzione che ci propone la vita. E
in questo, e chiaramente la maggior parte della gente vorrebbe vivere permanentemente il carnevale, il divertimento, l'assenza totale di preoccupazione, l'assenza totale di sofferenza. Ma c'è anche la pesantezza della vita, non siamo unicamente in questi momenti di allegria, di gioia. E allora, gli altri momenti che corrispondono alla traversata del deserto, siamo nel simbolo del 40. 40, il 4, la materia. Perciò ognuno di noi, secondo le scritture, ha bisogno di passare dalla traversata del deserto. E questo dura 40 giorni, come il popolo ebreo che ha attraversato il Mar Rosso e che ha cominciato questo ciclo di 40 giorni che ritroviamo dopo con Gesù che rimane 40 giorni nel deserto. Allora, questi 40 giorni corrispondono alla necessità assoluta, chiaramente, di fare digiuno sul piano fisico, ma anche di realizzare la depurazione sul piano emozionale e sul piano mentale. E capite che abbiamo qua una seconda cosa estremamente importante. E allora sembra che questo processo, diciamo, del caresimo, perciò di purificazione profonda, conduce alla crucifissione. Perciò a una morte. E possiamo dire, in questo caso, primo livello di lettura, che se vogliamo resuscitare, bisogna arrivare alla morte in uno stato di purificazione, perciò di santificazione, di liberazione di tutta questa pesantezza emozionale e mentale che va a fare che la morte non sarà più percepito come la fine, diciamo, la sparizione nella vita, ma che potrà essere percepita e vissuta come una tappa in un processo molto più largo, e questo processo conduce alla resurrezione 3 giorni dopo. Ma non può esistere la resurrezione senza il passaggio dalla morte e senza, prima di tutto, la capacità di avere purificato, di aver attraversato le tappe di purificazione fisica, emozionale e mentale. E allora, che cosa può rappresentare in questo caso la resurrezione? La resurrezione significa che l'illusione della morte sparisce e che c'è una potenza della vita che è molto più importante dell'apparenza della morte. E perciò Gesù viene, diciamo, dimostrare a che punto viene dimostrare la vittoria della vita sulla morte. E dopo di altri 10 giorni, dopo della resurrezione, succedono 40 giorni di nuovo di presenza nel corpo fisico di Gesù risuscitato,
è estremamente interessante perché ritroviamo la stessa simbologia del 40 e là entriamo nell'ascensione. L'ascensione, anche questo, che può significare l'ascensione? Perciò l'ascensione è il processo in quale una persona che stava fisicamente presente nel mondo terrestre sparisce. Ci sono altri esempi nell'Antico Testamento di profeti che sono spariti nelle nuvole, come se il livello di luce raggiunte dalla materia del loro corpo fisico era diventato talmente potente che sono sparite letteralmente del mondo visibile. Ma dove sono andati? E 10 giorni dopo questa ascensione ci ritroviamo con la Pentacosta, in questo caso la discesa del Santo Spirito sui discepoli che permette a quelli di fare dei miracoli e parlare in lingua, in lingue. Allora, immaginate che queste sono tutte le possibilità in questo periodo che va di Carnavallo alla Pentacosta, abbiamo, possiamo dire, tutta la rivoluzione umana, tutte le possibilità per un essere umano di passare per tutte le fasi di trasformazione che apparentemente i discepoli di Gesù hanno, diciamo, proseguite e che permette a loro di beneficiare di questo fenomeno straordinario. In realtà la Pentacosta è la domenica, ma la domenica significa che 49 giorni dopo Pasqua, perciò che in molti paesi il lunedì di Pasqua, il lunedì della Pentacosta, perciò che segue la domenica, come in Francia, è festiva, perché Pentacosta è il 50° giorno, perciò il lunedì. Perciò è un processo che comincia la domenica e che prosegue il lunedì, perciò che ho scelto questo giorno, il lunedì, già perché è più pratico a livello di disponibilità, ma anche perché è il 50° giorno. Allora, a questo punto prendiamo un po' le cose in un altro modo. Se volete, il Santo Spirito è il terzo personaggio, la terza entità della Trinità cristiana. Perciò Padre, Figlio, Santo Spirito. E là riprendo questo simbolo qua che metteremo così. Perciò il Padre rappresenta la prima sfera, perché questo in volume sono delle sfere, perciò la prima sfera, che è una sfera di cui il centro è dappertutto e la periferia da nessuna parte, perciò che include potenzialmente l'integralità della creazione. C'è un momento in quale l'uno decide
di manifestare la creazione e si va a duplicare. Una seconda sfera è creata e questa seconda sfera è il figlio. E mentre la seconda sfera è creata, simultaneamente viene creata una terza sfera che possiamo definire come il Santo Spirito. Sapendo che il 2 e il 3 vengono creati simultaneamente e come l'ho già detto in tante altre conferenze, quando ci sono due sfere c'è una vesicapissis, un vescello in forma di nave, e quando si passa da 2 sfere a 3 sfere passiamo da una vesicapissis a 3 vesicapissis, e il passaggio da 1 a 3, dalla seconda alla terza sfera, e perciò da una vesicapissis a 3 vesicapissis, perciò un vescello in forma di pesce, vesicapissis, e un'amplificazione straordinaria delle possibilità del creatore sulla sua propria creazione. E qua, se volete, c'è uno spazio centrale, e questo spazio centrale è dove la Trinità va a instillare la potenza creativa in tutta la sua creazione. Allora, questo, se volete, è il processo numerosofico. L'1, il 2, il 3, perciò in quale il Padre è l'1, il Figlio il 2 e il Santo Spirito il 3, ma visto che il 2 e il 3 sono creati simultaneamente, sono intercambiabili. E allora adesso passiamo della numerologia, se vogliamo, al contenuto delle sfere. E là abbiamo 3 qualità fondamentali. La prima qualità è la vita. E quella la possiamo sempre attribuire al Padre. Perché ciò che caratterizza assolutamente la creazione nella sua essenza più fondamentale è la vita. E capite che in questo caso la morte non può esistere. E questo significa che la crucifissione seguita dalla morte non può esistere. È un processo che non entra nella dimensione di vita eterna del creatore. Perché visto che il creatore non ha né comincio né fine, la vita con quale lui si sta manifestando non può avere un comincio, una fine. In questo caso possiamo dire che la crucifissione è la fine di un processo apparente che corrisponde a un ciclo umano, se volete, corrisponde al ciclo umano di chi si sta occupando esclusivamente del carnevale, di quelli che come posso dire, concepiscono la vita esclusivamente come un carnevale, una festa permanente, ma che viene permanentemente contraddetta dalla realtà, contraddetta. E capite che tu vuoi vivere permanentemente la vita, la gioia, il divertimento, e tutto il tempo ha degli ostacoli.
Questo significa che non sei nella verità. E la verità è un'altra espressione della vita. La vita, perché il Padre si esprime attraverso la vita, ma si può dire che il criterio numero uno che si nasconde dietro la vita e attraverso di quale possiamo decifrare se realmente c'è la vita, se stiamo comunicando con la vita, questo criterio è la verità. Perciò la vita è assolutamente lo stesso criterio che è la negazione assoluta della morte, perciò la morte sarebbe una dimensione, una vibrazione della vita estremamente bassa, e se uno vuole uscire di questa pesantezza della vita basata esclusivamente sull'illusione della ricerca del piacere, a questo punto uno va verso la morte. Se uno vuole scappare all'illusione di questa vita illusoria, deve passare dal caresimo, perciò dalla purificazione, dal lavoro su se stesso, dalla trasmutazione già dalla salute nel suo corpo fisico, dalla trasformazione di tutte le forze pesanti emozionali in gioia e anche la trasformazione della sua dimensione mentale. E allora, quando uno simbolicamente durante 40 giorni, ma in realtà è il processo di tutta una vita, il processo di tutta la vita, nel momento in quale uno si rende conto che la vita non è esclusivamente divertimento, ma che attraverso la purificazione fisica, emozionale e mentale uno può arrivare a vivere dei livelli di divertimento ancora molto più belli di quelli che viveva quando pensava che solo esisteva, che l'unico scopo della vita era di divertirsi. Perché è come aprire a nuove dimensioni di se stesso, le possibilità che abbiamo dentro, e questo si fa attraverso la purificazione, il lavoro di trasformazione interiore di tutte le forze di morte in energia di vita, perché questo è la purificazione. La purificazione, i 40 giorni nel deserto, rappresentano la capacità che ognuno di noi ha di aprire, dilatare, espandere e uscire dal piccolo, dell'inchiusura in un mondo piccolo ridotto alla sua espressione più povera, che è quella della ricerca esclusiva del divertimento e del piacere. E capite che la purificazione non esclude il divertimento e il piacere, ma aggiunge tante altre cose, tanti altri divertimenti, tanti altri piaceri, tante altre scoperte, tante altre aperture, e uno va a entrare progressivamente in un mondo radicalmente nuovo. E allora, quando arriva il momento della morte, la morte non può colpire uno che ha raggiunto
un tale livello di vita che il Padre, l'energia di vita eterna del Padre l'ha investito. E perciò quando Gesù diceva il Padre e io siamo uno, che significa? Significa che era letteralmente investito dalla vita eterna, perché il Padre si può rappresentare il Padre come questa energia di vita eterna. E allora, adesso passiamo alle due altre qualità. Le due altre qualità sono l'amore e la luce. Perciò la Trinità divina si va a esprimere attraverso la vita, dietro di quale c'è la verità, la luce e l'amore. Allora capite che, per esempio, in questi momenti della storia dell'umanità, sembra che la verità è diventata una cosa così rara che ogni giorno la gente che dirige l'umanità è colpita nella menzogna, ma questo riguarda ognuno di noi. Siamo nella verità o siamo nella menzogna? Perciò lavorare con lo spirito di verità attraverso ogni parola che esce di noi, ogni azione, è estremamente importante perché è la verità che va a liberare la vita e la menzogna precipita l'essere umano nella morte, perché la menzogna è una verità di frequenza vibratoria estremamente bassa. Come l'abbiamo visto, la menzogna non è il contrario della verità. La verità ha un'infinità di livelli e la menzogna ha un livello estremamente basso, che è un livello di illusione che mantiene gli umani nell'illusione e che precipita gli umani nella morte. Perciò se vogliamo uscire dalla morte, dell'identificazione con la morte, l'unico modo è di elevarsi su questa scala infinita della verità. E questo si fa al quotidiano, si fa attraverso diventare chiaro con le forze inconsce che abbiamo dentro. È tutto un processo. Perciò il secondo elemento, la luce, può essere identificato con il figlio. La luce è ciò che va a illuminare le tenebre. Con la luce uno può andare dovunque. E grazie alla luce uno può superare le tenebre. Perciò anche questo, le tenebre sono un livello molto basso della luce. Perciò la domanda è come elevare permanentemente il nostro livello di luce. Il terzo elemento è perciò, di nuovo, con la luce siamo nell'identità del Figlio o del Cristo.
dopo l'amore, arriviamo alla terza sfera. L'amore è il fissatore della luce nella materia. Se non c'è amore, la luce non rimane. Perciò, se volete, è l'amore il recipiente che permette alla luce di mantenersi, la luce permette di eliminare le tenebre e di mantenersi in un livello vibratorio molto più alto dove la verità si può manifestare. Attraverso questa verità uno raggiunge la vita eterna che è l'unica realtà, perché tutto ciò altro della vita eterna non può esistere. E là il nostro lavoro è chiaramente di diventare ciò che siamo. E siamo unicamente il divino in azione nell'universo. Il nostro compito è di rivelarci a noi stessi e perciò rivelare la potenza divina che ognuno di noi ha in sé. In questo caso, proseguendo così, abbiamo un'altra struttura trinitaria molto importante che nel corpo fisico è rappresentato dalle nostre cellule. Perciò ogni cellula ha un nucleo, un citoplasma e una membrana. Il nucleo è il punto di espressione del padre. Il citoplasma è dove si va a manifestare il figlio e la membrana è dove si va a rappresentare, manifestare il Santo Spirito. Abbiamo la stessa simbologia in India, Brahma il creatore, la forza di vita eterna assoluta, Vishnu il conservatore e Shiva il distruttore. E allora qua arriviamo a un elemento estremamente interessante, perché per me il Santo Spirito uguale è anche un'espressione della madre terra, della madre eterna, anche quella, e se volete, questo è molto riferito nella figura di Shiva. Shiva è nello stesso tempo una figura della Trinità del Panteone indiano, ma è il distruttore, ma distrugge per permettere l'evoluzione, non distrugge per il piacere di distruggere. E allora per me è proprio questo la funzione del Santo Spirito. Il Santo Spirito o la madre, attraverso l'amore, hanno per dominio di esperienza il mondo fisico, il mondo esteriore, il mondo apparente, di quale le membrane delle nostre cellule sono le rappresentanti e, se volete, grazie
alla distruzione permanente delle forme nel tempo in quale vive il nostro corpo fisico, nasce nella psiche dell'essere umano che corrisponde al citoplasma delle nostre cellule il desiderio di uscire dalla distruzione e di trovare, diciamo, la forza, una forza più grande di quella che apparentemente distrugge il mondo in quale siamo. E così che l'essere umano, grazie alla potenza distruttiva apparente del Santo Spirito, va a elevare il suo livello di vita, prima di luce, prima di amore, secondo di luce. Questa luce potrà essere mantenuta nel corpo perché si è elevato il livello di amore nel corpo, in ogni atto che facciamo della nostra vita. E là, se volete, a questo punto, finalmente può cominciare il grande processo della trasmutazione della morte apparente in vita sempre più potente, quello che viene rappresentato dalla favolosa diciamo, espressione della resurrezione. E questo, diciamo, è la grande avventura che viene presentata a ogni essere umano. E questa avventura, se volete, la Trinità è presente assolutamente dappertutto nella creazione, dappertutto. L'abbiamo visto anche questo, il passaggio dal 3 al 7. Il 3 va a creare il 7. Passiamo da 3 sfere a 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E là si forma una settima sfera in mezzo alle 6 altre. E allora, questo, anche il 7 è presente dappertutto. Il 3 lo sappiamo, per esempio, i diti sono un 3. Un membro è un 3, mano, antebraccio, braccio. L'occhio è un 3, pupilla, la bocca è un 3, le 2 labbra con la lingua. Tutto assolutamente così. Il 7 si trova nei 7 colori, 7 giorni della settimana, i 7 note fondamentali della gamma. Tutto è visibile nei numeri, ma dietro dei numeri in realtà c'è unicamente la vita, la luce e l'amore. E noi che cosa facciamo di queste 3 cose? L'unica cosa che importa nella nostra esistenza sono queste. Il resto non ha nessuna importanza. Allora, se volete, alla fine di tutto questo processo di trasformazione progressiva attraverso la purificazione che conduce alla rivelazione che la morte non esiste, perciò la crucifissione è seguita immediatamente dalla resurrezione. Dopodiché c'è l'ascensione che ci dice che c'è un momento in quale la potenza della luce a livello cellulare diventa talmente potente, si può dire che il nucleo
di ogni cellula ha liberata la potenza d'eternità del Padre che è letteralmente imprigionata in questo nucleo, che è anche il nucleo della coscienza umana che viene liberato quando finalmente uniamo il nostro conscio con il nostro inconscio. Allora, quando il livello di luce diventa a questo punto potentissimo, il corpo fisico si potrebbe dire subisce una mutazione e esce letteralmente del campo fisico che è il mondo della morte per ascendere in un altro mondo che è il mondo della vita eterna, che è un mondo parallelo. Sapete che Hopkins ha lavorato molto sui mondi paralleli, quelli che aveva una malattia genetica terribile che alla fine comunicava attraverso dei sistemi molto elaborati. Bon, se volete, si può dire che ci sono molti mondi paralleli. In francese una bellissima conferenza sui mondi paralleli. E allora, se volete, l'inferno è un mondo parallelo, il purgatorio è un mondo parallelo, la vita umana è un mondo parallelo, la resurrezione è un mondo parallelo, la vita eterna è un mondo parallelo. Ma capite che tutti questi mondi coesistono, non sono separati. E l'unica domanda è noi a che mondo vogliamo, diciamo, appartenere. E là entra chiaramente la determinazione del nostro libero arbitrio. Voilà, perciò e la Pentecoste, la discesa del Santo Spirito, se volete, e quando uno ha attraversato un po' tutte queste fasi, e che uno può diventare non obbligatoriamente passa nel mondo parallelo della vita eterna, perché c'è bisogno imperativamente di aiutare gli umani che rimangono imprigionati nell'illusione, diciamo, della vita superficiale, e bisogna che alcuni rimangano qua per testimoniare della potenza della vita eterna del Padre e della potenza della luce del Figlio. E allora, in questo caso, chi nella profondità del suo essere vuole veramente servire questa forza di vita e metterla al servizio degli esseri umani, a un momento vive la discesa del Santo Spirito in se stesso. È un processo assolutamente naturale. E questa discesa del Santo Spirito significa che quando la persona continua a vivere simultaneamente i belli momenti della vita superficiale, la purificazione
del Quaresimo, spesso dei meccanismi di piccole morte per vedere in che modo riuscirà a trasmutare la morte, dei momenti di illuminazione, di gioia, di benessere straordinario, ma ci saranno dei momenti in cui potrà comunicare con gli altri e per aiutare gli altri a elevare il loro livello di vita. E in questo momento il Santo Spirito scenderà su queste persone. È un processo che succede permanentemente su questo pianeta, perché succede per i discepoli della vita eterna, di questa forza straordinaria che sostiene la totalità della creazione nell'intemporalità la più totale. E ognuno di noi perciò ha questa possibilità, unendo queste varie fasi del lavoro che sono presentate su un periodo più o meno di 90 giorni, un po' di più, ognuno lo può concentrare, accelerare, e più lavoriamo su noi, più tutto si accelera fino a quando c'è un momento in cui il Santo Spirito scende. E che cosa fa? Permette di fare dei miracoli e di parlare in lingue. Parlare in lingue che significa? Parlare in lingua significa prima di tutto parlare in linguaggio analogico, quello che può essere capito da tutti. Può significare anche avere accesso a delle lingue diverse, ma è particolarmente il linguaggio analogico, è quello parlare in lingue. C'è un linguaggio logico che usiamo tutti, e che obbedisce ai due emisferi del cervello, e c'è un linguaggio analogico che non è un linguaggio duale, che è un linguaggio ternario, e che, vedete questa struttura l'abbiamo, il nostro chakra coronale, i due emisferi cerebrali. Più siamo riusciti a unire in noi l'amore e la saggezza, più la vita si intensifica qua, e quando si uniscono le frequenze dei due emisferi cerebrali con la potenza divina liberata a livello del chakra coronale, a questo momento il Santo Spirito può cominciare ad esprimersi attraverso un essere umano. E allora questo succede la domenica e il lunedì della Pentecoste, nella simbologia, ma è ogni giorno della nostra vita che può succedere, e ogni giorno della nostra vita che ci prepariamo a vivere l'integralità di questo percorso, perché è un percorso. Perciò adesso facciamo un piccolo esercizio, se volete. Perciò chiudi gli occhi. Espiri profondamente 3 volte. Entri in collegamento con le cellule del tuo corpo fisico.
ogni cellula rappresentando un'espressione della Trinità Divina e allora cambi il tuo sguardo verso le tue cellule, considerandole ognuna come l'espressione della Trinità Divina. E capisci che il tuo corpo contiene miliardi di Trinità, miliardi di rappresentanti di questa Trinità Divina, miliardi di rappresentanti della vita, dell'amore e della luce. E rappresentati quanto ricco sei di tanta meravigliosa e divina presenza. E capisci che ogni volta che mandi l'amore alle tue cellule, mandi l'amore alla Trinità Divina. È la stessa cosa. Tutto, assolutamente tutto è uno. E capisci che ogni volta che ringrazi le tue cellule che permanentemente servono la vita in te, ogni volta che ringrazi le tue cellule, ringrazi la Trinità Divina, perché tutto è uno. E ogni volta che convochi in assemblea generale le cellule del tuo corpo fisico per chiedere il loro aiuto, è una preghiera che fai alla Trinità Divina. Perché ogni cellula è un rappresentante della Trinità Divina. Tutto è uno.
E capisci che una delle domande che puoi fare è di elevare il livello vibratore del tuo corpo fisico e di elevare il tuo livello di salute. Puoi chiedere alle tue cellule di andare a aiutare gli organi più deboli e capisci che quando parli alle tue cellule stai nello stesso tempo facendo la domanda alla Trinità Divina. Perché tutto è uno. E approfitti per chiedere alle tue cellule e perciò alla Trinità Divina ciò di quale hai bisogno adesso. E chiedi di elevare il tuo livello vibratore cellulare, il tuo livello di amore, il tuo livello di luce, il tuo livello di salute, perché la salute uguale l'elevazione del livello vibratore di amore, di luce in te, che produce un'intensificazione della vita e questa intensificazione della vita che permette l'elevazione della salute nel tuo corpo. Perché tutto è uno. E adesso ti invito a entrare in comunicazione con la membrana delle tue cellule e con il Santo Spirito o la Madre che nel suo infinito amore, la Madre è la polarità femminile del Santo Spirito, il Santo Spirito è la polarità maschile della Madre, perché capite che a questo punto non esiste il maschile e il femminile, tutto è uno. E chiediamo che le membrane delle cellule nel nostro corpo vengono elevate a un livello di amore infinitamente accelerato.
Dopo collegati con il citoplasma delle tue cellule, con la luce, e ricordo che l'amore e la luce sono intercambiabili, lavorano insieme. L'amore, il conservatore, è quello che conserva, che permette di conservare la luce a livello cellulare. Perciò la membrana va a conservare la luce del citoplasma e ci colleghiamo alla potenza del figlio o di Vishnu per chi preferisce la simbologia orientale. O di Horus per chi preferisce la simbologia egiziana. E chiediamo così che il livello di luce nel citoplasma delle nostre cellule sia super intensificato, accelerato. E infine chiediamo che grazie a questa elevazione del livello di amore e di luce nella membrana e nel citoplasma delle nostre cellule possa essere liberata la forza di vita eterna a livello del nucleo delle nostre cellule e sperimentiamo questa liberazione cellulare di vita eterna dei nuclei delle nostre cellule più amore, più amore, più amore, più luce, più luce, più luce, più vita, più vita, più vita. Apri, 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 dilati, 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 espandi, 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 esci di tutte le tue limiti, esci di ogni forma di illusione di bassa frequenza e entri in affinità vibratoria, in sintonia con questa potenza di vita infinita che unisce tutto ciò che esiste nell'eternità della creazione. E così riesce a condensare tutto questo meraviglioso percorso che va dal carnevale alla Pentecoste nella tradizione occidentale e a fare che tutto questo processo si raggiunga in un punto unico che è quello della vita eterna che corrisponde alla tua essenza unificatrice.
di unificatrice della molteplicità cellulare della vita del tuo corpo che si unisce alla vita del tutto. E così la tua scintilla, il tuo spirito originario recupera il suo contatto con l'unità nascosta dietro la Trinità e con la vita eterna che è l'unica realtà di questa creazione. Espiri profondamente e quando vuoi apri gli occhi e grazie di aver condiviso questo viaggio nella Trinità sotto le sue forme, diciamo, espanse e nelle sue forme miniaturizzate.